Adesso aspettiamo che ti prendi anche un sommergibile che prendi in quattro curva soffattaci Viso fallido in azione Oggi poco fallido però finito vediamo se anche il vento sarà in azione Eccolino Vedi lì non ho niente E anche al costume Ieri non c'eri tu dovuto fare io qualcosa con questi moscerini 14 luglio e 2024 E' molto più omogeneo che vanno E' bello E per ora E' bello